Il passero solitario D'insulla vetta della torre antica, passero solitario, alla campagna cantando vai, finché non more il giorno ed erra l'armonia per questa valle. Primavera d'intorno brilla nell'aria e per gli campi esulta, si cammirarla, intenerisce il core. O di greggi belar, mugire armenti, gli altri augelli contenti a gara insieme per lo libero cielo fa mille giri, pur festeggiando il loro tempo migliore. Tu, pensoso indisparte, il tutto miri, non compagni, non voli, non ti calda allegria, schivi gli spassi, canti e così trapassi dell'anno e di tua vita il più bel fiore. Oimè, quanto somiglia al tuo costume il mio, sollazzo e riso della novella età dolce famiglia, e te, german di giovinezza, amore, sospiro, acerbo, deprovetti giorni, non curo, io non so come. Anzi, da loro quasi fugo lontano, quasi romito e strano al mio loco natio, passo del viver mio e la primavera. Questo giorno, comai cede alla sera, festeggiar si costuma al nostro borgo, odi per lo sereno un suon di squilla, odi spesso un tonar di ferre e canne, che rimbomba lontano di villa in villa, tutta vestita a festa, la gioventù del loco lascia le case e per le vie si spande e mira ed è mirata, è in corsa allegra. Io, solitario, in questa rimota parte, alla campagna uscendo, ogni diletto e gioco indugio in altro tempo, e intanto il guardo steso nell'aria prica mi fere il sol che tra lontani monti dopo il giorno sereno, cadendosi di legua, e par che dica che la beata gioventù vi è nemmeno. Tu, solingo, augellin, venuto a sera del viver che daranno a te le stelle, certo del tuo costume non ti dorrai, che di natura è frutto ogni vostra vaghezza. A me, se di vecchiezza la detestata soglia evitar non impetro, quando muti questi occhi all'altrui core e l'orfiavoto il mondo e il di futuro del di presente più noioso e tetro, che parrà di tal voglia, che di quest'anni miei, che di me stesso. Ai, pentiròmi e spesso, ma sconsolato, volgeròmi indietro. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.